Su le mani Fermo! Non avvicinatevi, lo sparo! Coraggio, prendetelo! Ho detto di non avvicinarmi, capito? Uccello, adesso gli spara! Rick, non fare sciocchezze, arrenditi! Andate via, ho ucciso la ragazza! D'accordo! L'hai voluto tu! No! Dobbiamo catturarlo ad ogni costo, stavolta non può sfuggirci, ha un dinamitardo molto pericoloso, stai attento! Lo so, è un osso duro, capo, vi darete dei validi aiutanti, spero! Sei il migliore, ce la farai da solo! Ok! Finalmente ci siamo, stavolta non mi sfuggirà! Ciao, via, via! Lasciamo perdere! La sigaretta! Ma dov'è? Oh, è caduta sotto la finestra del criminale! Deve essere stato quel gatto! Ne fumerò un'altra dopo! No, non venire qui, mi farei scoprire! Devi andare via! Sciò, sciò, fatele via! Vai, sciò! Giù! Giovanni! Chi è stato? Per un pelo! Ma dove ho messo l'accendino? Ah, eccolo! Accenditi! Accenditi! Stupido affare! Oh, no! Presa! Oh, no! Atento! Ma insomma, chi è? Miau, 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 miau! Miau! I soliti gattacci! Su, gattino, da bravo, vieni! Vieni! Una risca di pesce! Lo attirerò con questa! Ma chi è? Pincica! Ancora il gatto! Non la vuoi questa bella lisca di pesce? Eh? È buonissima, la vuoi, è per te! Però te la dovrai guadagnare! Prendila! Stavolta l'ho fregato quel gattaccio! Poveretto! Mi ha pregio per un allocco! Ma si può sapere cosa ti ho fatto di male? Perché non te ne vai? Arrenditi, non hai scampo! Arrendermi a te i piedi piatti, ma... Avanti, poche storie, arrenditi! Prenderò questo gatto come staggia! Attento! Miau, ma la sfiga! Ma cosa sarai? Oh mio Dio! Toglietemi di mezzo, ci sono dei feriti, presto! Lasciate passare! Adoro la confusione! Fate l'arco, fate l'arco, lasciateci passare! Mi ha taccato, siete peschi! Che sonno! Ci vediamo! Ciao!